Occhio semafro, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 70, destra 5 più, ritarda, 20, frena poco, sinistra 4 più, in destra 4 meno, per sinistra 4 anticipa, 20, destra 4 più, lascia, per sinistra 4 tieni, per destra 5 chiude, sinistra 4 più, frena poco, per destra 3 ritarda e chiude, in sinistra 3 più, apre, 20, sinistra 3 più più, anticipa, apre, per destra 5, 20, sinistra, per destra 3 più, umida, tieni, lascia, per sinistra 3, 20, destra 4 più, frena poco, sinistra 3 meno, ritarda, in destra 3, per sinistra 4 più, 50, frena forte, destra 2, ritarda, ritarda, giù dalla fontana, 20, sinistra 2, 40, attenzione, attenzione, destra 4, subito, sinistra 2, apre, 20, destra 3, tieni, per sinistra 3, apre, umido, due tempi, umido qui, due tempi, intornante destra accenno, ritarda, destra 3, scivola molto, resta a destra, per tornante sinistro, 20, sinistra 3 più, anticipa, apre, umido, 20, destra 4, ritarda molto, stringe, 40, sinistra, per tornante destro, accenno, apre, 20, sinistra 4 più, sinistra 4, destra esterno, Chiudati il picociglio, lascia per destra 5, 2 tempi, vai, fila rosso, vai, 208, bene, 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 Epple!